siamo in cervinara alla parrocchia della divina misericordia e a breve ascolteremo il suono solenne di queste campane l'emozione è tanta di ascoltare il plenum con le nuove campane però non mi ricordo quante ce ne sono ho dimenticato scusatemi ci ascoltiamo questo bel plenum meritato oggi merita questo pleno grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Mi scuso se si sentono i rumori delle macchine, ma stavo in mezzo a una strada di passaggio ed è qui, era l'unico posto per riprendere le campane. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.